Ciao Bobby, Ehi Tony, ciao. tutto a posto? È una vita che ti voglio Pure io. intervistare. Ero bambino quando ti volevo intervistare, a dirti la verità. Volevo essere intervistato da te da un sacco di te. Veramente è un piacere, guarda, Sì, siediti, sì. siediti, siediti che iniziamo subito. Ah, signori santi. Iniziamo da quando facevi l'agente segreto. Come è iniziato tutto? Qual è la tua storia? Ma mi chiamavano Jamie il carburatore, poi ci ventissi i cantiere Joe Pissone. Questione di ricambi, non lo so il perché. Comunque io ero l'infiltrato numero uno al mondo. Ma chiamavano sempre te per fare queste operazioni? Sì. Eri sempre tu quello E che... 6 mattina, squillavo il telefono. Pronto? Ci servi per un'operazione? E io mi avevo visto veloce a fare un caffè, a colazione, a frittatina e correvo in centrale. E così ho cominciato a fare infiltrazioni tipo per tutte cose, supermercati, superstore, facevo anche antitaccheggio. Questa è la mia galetta, fece la carriera. Quindi tu eri da solo, non avevi mai supporto E chi di faceva? nessuno. Tutte cose io facevo. No, fui con nascosto stavo io, poi correvo, mi canciavo e facevo l'infiltrato. Poi montavo i microfoni, poi i telecamere, poi i cineprese, ma fino a più, ero il Andiamo a santo. qualcos'altro. È vero che ero chiamato a te per fare la parte del padrino. Questa è una storia a parte. Diciamo che io mi telefonò piangendo il regista, mi serve tu per Ma è fare... vero che come mai non ti hanno più chiamato per fare sia parte prima, parte seconda, parte terza del padrino? C'è qualche ragione? Eri stato tu a decidere così o sono state delle... Ma che ti devo dire? All'inizio mi sono offeso. Dovevano fare la moglie del padrino e poi la figlia Conny. E ci disse, ma c'è una parte più decente? Non... Volevano a te a fare la parte del Robert De Niro? Robert De Niro è un discorso a parte, l'ho cresinato io. Chi lui, ci ho visto io di farlo pigliare perché aveva bisogno di soldi. E quindi io ho detto, per favore, prendetelo perché è disperato. Perché in realtà dovevo farlo pure io il personaggio. Poi, quando è arrivato il padrino, ma non prendo chi chianceva, mi telefonò, per favore, fammi fare tu. Ma la storia è molto lunga. E certe volte potrebbe sembrare che io mi allargo. Però in realtà tutto quello che vedi al cinema è tutta opera mia. Tutte cose. Sono io quello che è. Andiamo agli anni quando sei andato a fare la guerra in Corea. Qual era la tua posizione nel tuo reparto speciale? Quindi eri tu il capo di quell'operazione particolare o c'era qualcun altro? Guarda, io ero sottotenente di vascello capo reparto generale di brigata del servizio d'ordine. E al mio comando c'erano sotto di me 35.000 uomini. Ma erano tutti al tuo comando? Sì, tutti sotto il mio comando. Io dicevo A e tutti all'attenti. Io dicevo Quindi B. fammi capire, se è stata grazie a te che hanno firmato l'armistizio e hanno diviso la Corea del Sud e del Nord? Cioè, grazie a te è finita la guerra in Corea? Ti dico sì, ti dico solo Fammi capire questo. una cosa. È grazie a te che è successo tutto. Ti dico solo questo, io nemmeno con l'occhiale scuro, perché la gente vuole autografi in continuazione. Se mi avessero chiamato per la guerra di Vietnam, non mi hanno chiamato e hanno perso. Questa è la ragione. Quindi, quando intervenivo io, la prima, seconda guerra mondiale, tutte cose io vincevo. Ti hanno riconosciuto per questa cosa? Veramente ancora non lo sanno neanche, perché l'ho fatto tutto in segreto, l'infiltrato. Mi chiamavano Joe Bullone. Però, alla Nel fine... film Superman e l'uomo ragno, facci capire, eri tu dietro le maschere di Superman e l'uomo ragno o erano delle controfigure? Ero tutto io, in realtà però il mio ruolo principale era di Wonder Woman. Poi ho fatto anche la ragazza invisibile. Io facevo tutte queste operazioni perché ho dei superpoteri, tu non lo sai. Ma tu nel film volavi davvero o erano delle effetti speciali? Tutti i ventilatori che fanno addumati. E io mi alzavo in aria. Allora quindi eri tu dietro le maschere, eri sempre tu? Sai? Eri sempre tu quello che faceva la parte? Sì, facevo tutte cose io, anche l'ex Luthor. Tutti i fuori nelle mani, i ventilatori, e io mi savanto all'aria. Mi alzavo di 20, 30 metri da terra, 40 metri. Una volta arrivavo pure a 200 metri. Alto, così alto.
che vedevo le selle e tutti questi ventilatori che fanno addumate. Cioè, poi alla fine la storia certa è molto lunga, perché una volta ho fatto pure la ragazza delle trecce d'oro in Peter Pan e anche Pippi Calzelunghe, ero io Pippi Calzelunghe. Cioè, devi sapere che queste cose la gente non le sa, purtroppo, sono cose segrete. Quindi, che ti devo dire? Se tu guardi un film al cinema è grazie a me. Cioè, poi tutte le operazioni di narcotraffico io incipo.